Tirare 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 Nonno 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 Trasportare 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 Costoso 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 Ancora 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 Orologio Toccare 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 Uccidere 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 Berretto Berretto Pepe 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 Nonno Nonno Trasportare Trasportare Costoso Costoso Ancora Ancora Orologio Orologio Toccare Toccare Uccidere Uccidere Berretto Berretto Pepe Pepe Libro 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 Invitare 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 Stomaco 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 Male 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 Riempire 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 Dentista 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 Cena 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 Notare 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 Matita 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 Contare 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 Libro Libro Invitare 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 Stomaco Stomaco Male Male Riempire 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 Dentista Dentista Cina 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 Notare E Cina Notare Cina Contare. Viso. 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 Calzini. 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 Sempre. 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 Mangiare. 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 Sotto. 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 Arrivo. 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 Infermiera. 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 Gonna. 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 Skrivanija. Scrivonia. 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 Raccogliere. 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 Sempre. Mangiare. Mangiare. Sotto. Sotto. Arrivo. Arrivo. Infermiera. Infermiera. Gonna. Gonna. Scrivonia. Scrivonia. Raccogliere. Raccogliere. Pantaloni. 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 Leggere. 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 Lavaggio. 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 Coniglio. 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 Acqua. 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 Riposo. Riposo. Visita. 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 Rana. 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 Prendere. Arrabbiato. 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 Bambiato. Pantalone. Rana. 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 Acqua Acqua Riposo Riposo Visita Visita Rana Rana Prendere Prendere Arrabbiato Pensare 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 Capire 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 Collo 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 Rosso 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 Giù Arretrato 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 Morire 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 Studia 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 Brutto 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 Gesso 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 Pensare Pensare Capire Capire Collo Collo Rosso Rosso Giù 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 Arretrato Arretrato Morire Morire Studia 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 Brutto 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 Gesso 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 Dado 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 Lieto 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 Stare in piedi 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 Lavoro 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 Abiti Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata. Raccontare. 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 Uovo. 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 Dado. Dado. Lieto. Lieto. Stare in piedi. Stare in piedi. Crescere. Crescere. Lavoro. Lavoro. Insegnare. Insegnare. Abiti. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Raccontare. Raccontare. Uovo. Uovo. Camicia. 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 forte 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 cappello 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 giacca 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 zucchero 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 pallavolo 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 riso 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 marmellata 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 madro marmellata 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 facile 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 camicia camicia forte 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 cappello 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 marmellata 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 una caramela marmellata marmellata Caramella Danza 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 Aiuto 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 Blu Blu Volpe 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 Lezione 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 Vedere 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 dopo rompere caramella danza aiuto blu volpe volpe lezione lezione vedere vedere dove dove dopo dopo o rompere o rompere cavallo cavallo marrone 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 bella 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 a a a a a ascolta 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 molto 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 friggere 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 bisogno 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 taccuino posta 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 e a po' bella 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 a a ascolta ascolta Molto Molto Friggere Friggere Bisogno Bisogno Tacquino Tacquino Posta Posta Chiedere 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 Delfino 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 Stivali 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 Nuvoloso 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 Hanedra Hanedra Piatto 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 Passaggio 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 Cucina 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 Piede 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 Vivere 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 Chiedere Chiedere Delfino Delfino Stivali Stivali Nuvoloso Nuvoloso Hanedra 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 Piatto Piatto Passaggio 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 Cucina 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 Piede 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 Vivere Vivere Squillare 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 Mossa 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 Cravatta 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 Caldo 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 Aspettare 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Genituri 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 Tempo Tempo Scarpi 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 spiacente squillare mossa cravatta caldo aspettare aspettare il giro il giro genitori genitori tempo meteorologico scarpe scarpe spiacente spiacente inizio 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 grigio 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 amaro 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 orso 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 cucinare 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 colla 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 simpatico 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 sia Cia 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 Finoa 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 Amaro Orso Cucinare Colla Colla Simpatico Zia Fino a Fino a Saltare Saltare Uso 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 Inviare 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 Braccio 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 Solo Piangere Piangere Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Avivare Abbostiere Abbastanza Abastanza Abbastanza Mostrare Orecchio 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 Uso Uso Inviare Inviare Braccio Braccio Solo Solo Presto Presto Piangere Piangere Tutti e due Tutti e due Abbastanza Abbastanza Mostrare Mostrare Orecchio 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 Mai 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 Corpo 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 Alluno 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 turno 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 gatto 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 pollo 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 sentire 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 spingere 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 elefante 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 dormire dormire mai mai corpo corpo alluno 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 turno turno Sentire. Spingere. Spingere. Elefante. Elefante. Dormire. Dormire. Cantare. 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 Grazie. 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 Ventoso. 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 Spalla. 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 Alto. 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 Sorriso. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Su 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 Assente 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 Padre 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 Appena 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 Cantare Cantare Grazie Ventoso Ventoso Spalla Alto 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Su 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 Assente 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 Padre Padre Appena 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 D D D D di seguire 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato disegnare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a povero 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 fare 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 sporco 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 gamba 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 di di seguire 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 gomma per cancellare gomma per cancellare a buon mercato a buon mercato disegniere disegnare disegnare cecniare che dietro a σειare dietro a loco povero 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 fare ici al Все sa Fare. Sporco. Sporco. Gamba. Gamba. Lento. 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 Sicuro. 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 Nero. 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 Parlare. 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 Sognare. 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 Quando. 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 Punto. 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 freddo freddo il petto il petto il petto incontrare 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 lento lento sicuro sicuro nero parlare parlare sognare sognare quando quando punto punto freddo freddo il petto il petto incontrare incontrare avere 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 piace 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 ginocchio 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 vicino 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 cibo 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 giallo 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 grido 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 Dare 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 Difficile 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 Con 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 Avere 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 Piace Piace Ginocchio Ginocchio Vicino Vicino Cibo Cibo Giallo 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 Grido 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 Dare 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 Difficile Difficile Con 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 Bagnato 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 Dipingere Dipingere Bocca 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 Bollire Odiare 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 Sensazione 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 Regno Tornare figlio figlio rendere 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 risposta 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 poliziotto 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 bagnato bagnato dipingere dipingere bocca bocca bollire bollire odiare odiare sensazione sensazione figlio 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 rendere rendere risposta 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 poliziotto poliziotto righello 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 lode lode asciutto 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 formica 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 destra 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 indietro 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica acquistare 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 Bicicletta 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 Righello Righello Lode Lode Asciutto Asciutto Formica Formica Destra Destra Adesso Adesso Indietro Indietro Fornitura scolastica Fornitura scolastica Acquistare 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 Bicicletta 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 Cucciolo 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 Forbici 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 Mano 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 Pagare In giro In giro In giro In giro In giro In giro Pagare Potata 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 prima occhio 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 bere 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 giovane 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 cucciolo cucciolo forbici forbici mano mano in giro in giro pagare pagare patata patata prima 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 occhio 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 bere bere giovane giovane interruttore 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 Leone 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 Perdere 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 Assetato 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 Taglio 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 Verde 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 Salato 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 Mettere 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 Provare Bellissimo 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 Interruttore Leone Perdere Assetato Assetato Taglio Taglio Verde Verde Salato Salato Mettere Mettere Provare Provare Bellissimo Bellissimo Chiamata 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 Fermare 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 Che Pranzo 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 Infornare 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 Guidare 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 Colore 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 Latte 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 Colore Correre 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 Chiamata Chiamata Fermare Fermare Imparare Imparare Pranzo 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 Infornare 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 Guidare Guidare Colore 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 Latte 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 Zio Correre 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 Conoscere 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 Pollice Modificare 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 Autunno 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 Calcio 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 Porta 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 Famiglia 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 Astuccio Astuccio Speranza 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 Conoscere Conoscere Può essere Può essere Pollice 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 Modificare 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 Guardi Trici Speranza Nel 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 Soffio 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 Dito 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 Catturare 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 Forchetta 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Volere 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 Aspro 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 Malato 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 Nel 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 Soffio Soffio Dito Dito Catturare Catturare Forchetta Forchetta Prima colazione Prima colazione Piccolo Piccolo Volere Volere Aspro Aspro Malato Malato Ziola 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 Manzo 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 Tigre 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 Dente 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 Vecchio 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 Amore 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 Amico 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 Camino Pien www.19nessuro Posso Problemen Si Nusa Decinta ECC Manzo Dente Dolce Dolce Vecchio Vecchio Amore Amore Tritare Amico Pieno Ottenere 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 Partire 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 Madre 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 Vendere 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 Spazzola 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 Corto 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 Grande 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 Conservare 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 Preoccupazione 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Ottenere Ottenere Partire Partire Madre Madre Vendere Vendere Spazzola Spazzola Corto Corto Grande Grande Conservare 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 Preoccupazione Preoccupazione Gli sport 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 Capra Godere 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 Animale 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 Dispessore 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 Insieme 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 Lungo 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 Restare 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 Scrive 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 Borsa Camminare Capra Godere Godere Animale Animale Dispessore Dispessore Insieme Insieme Lungo Lungo Restare Restare Scrivi Scrivi Borsa Borsa Triste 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 Presente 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 cane maiale figlia pesce pesce sopra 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 mucca mucca ridere ridere nonna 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 triste triste presente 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 come Pesce. Sopra. Sopra. Mucca. Mucca. Ridere. Ridere. Nonna. Nonna. Ricco. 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 Verdura. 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 Serpente. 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 Pane. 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 Volare. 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 Gomito. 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 Mnipote. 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 Sfinire. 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 Sfine. Sfinire. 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 Dito del piede? dito del piede ricco verdura serpente pane volare volare gomito nipote finire finire aula dito del piede basso basso affamato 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 fra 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 giocare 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 contento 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 guarda guarda naso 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 bene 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 indossare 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 aperto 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 basso baso basso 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 Giocare. Contento. Contento. Guarda. Guarda. Naso. Naso. Bene. Bene. Indossare. Indossare. Aperto. Aperto. Pulito. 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 Presto. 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 Tenere. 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 Parimento. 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 Fiore. Fiore. Fiore Fiore Scusa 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 Attraverso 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 Maiale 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 Medico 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 Pompiere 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 Pulito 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 Presto Presto Tenere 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 Povimento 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 Fiore Fiore E' Domani Scusa Mi Min Altra attraverso attraverso maiale maiale medico medico pompiere pompiere coltello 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 sedia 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 veloce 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 venire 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 prendere impresti prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito insegnante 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 trova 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 dire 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 debole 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 sedersi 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 coltello coltello sedia sedia veloce veloce venire venire prendere in prestito prendere in prestito insegnante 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 trova trova dire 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 debole debole sedersi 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 deso deso